Lo aspettavo da anni, con Vaia era stato fatto un progetto definitivo per l'asportazione di tanto materiale. Adesso con questo finanziamento arrivato dai 3 ministeri di 7,5 milioni riusciremo a fare un intervento importantissimo per il lago. Si apre la fase operativa del progetto di sistemazione del lago di Alleghe. Il primo tavolo in municipio ha riunito i sindaci di Alleghe e Roccapietore, Veneto Acque, tecnici e impresa incaricata per definire l'organizzazione del cantiere e i tempi dell'intervento. Il sindaco di Alleghe, Danilo De Toni, ricorda come attualmente il battente d'acqua su 1/3 della superficie del lago è di 1 metro e mezzo e senza la rimozione del materiale sedimentato il destino prossimo sarebbe l'interramento. I lavori cominceranno, come concordato col tavolo tecnico di ieri ad Alleghe, ad ottobre e si svilupperanno ogni anno in 2 tranche, quella primaverile e quella autunnale, questo per consentire non interferire sicuramente sull'attività turistica del territorio. L'obiettivo perciò è ridurre il rischio idraulico attraverso la rimozione di circa 300.000 metri cubi di materiale sedimentato accumulato nel bacino dopo anni di trasporto da parte dei corsi d'acqua. Un fenomeno che ha progressivamente ridotto la capacità del lago di contenere le piene, aumentando il rischio in caso di eventi meteorologici intensi. L'opera sarà realizzata da Veneto Acque, alla quale il Comune di Alleghe ha affidato il ruolo di soggetto attuatore. Particolare attenzione è stata posta all'impatto del cantiere sulla stagione turistica, sulla viabilità e sulle attività economiche. A fine estate è previsto un incontro pubblico per illustrare ai cittadini il cronoprogramma dell'opera e le modalità di svolgimento dell'intervento. Il lago è il simbolo del nostro territorio, del territorio di Alleghe, ma diciamo anche di Roccapietore. Un lago che purtroppo ci è stato regalato, io dico purtroppo perché per formarsi il lago abbiamo avuto una frana di 30 milioni di metri cubi che si precipitò a valle l'11 gennaio 1771, è un dono che però dobbiamo conservare.